Ok, boom. Allora, facciamo per la zanzara. Perché prima? Per non tanteggiare, perché qua ti fa male, perché in bocca ha mangiato tu. Ha mangiato io? No! Ho mangiato io, Musca? No, Ah, ha mangiato io. ha mangiato tu? No, una carina. Kasi kanina, may lamok dito, kinagat siya ng lamok. Ayan. So, maglalagay tayo ng spray for against the lamok. Ayan, umitim agad. Kakababad sa ilog. Ayan. E poi, perché? Perché la... come si chiama? Perché zanzara fatto? Male. Dimmi cos'è. Cos'è il motivo di Musca? Ano, di zanzara? Nindandali baneba ata mama. Na? Arrivata mama. Arrivata mamma. Poi cosa ha fatto mamma? Ha fatto mangiare. Na? Facciare. Devo mangiare. Adesso facciamo. Oh, seduta bene. Fate così. Così. No, Guarda mana mo kung concerto manini. Paano concerto ate? Kasi dyan na banglo. Amoy taki. Ayan. Amoy taki. Siya amoy taki. No. Nabanglo. È vero, amore, che sei nabanglo. Na. Si è arrabbiata già? Basorone. Basorone. Vieni. No. Basorone. Lari manang mo jaing kanta. Apa? Yan na. Boom. Go. Allora adesso? Adesso vediamo. Vediamo. Cosa che diciamo? Perché? Nagsya nga paggagalitan. Mati questo kan ako. Nagsya nga paggagalitan. Akan di kong. Ikan na kaming pintas kan. Ikan dyan naman.